Questa deve essere buona. Eeeh, ma come ti sei villano, Artemio? Ma quanti anni ho? 36, 37, ho perso il conto. 40. Ma come 40? Vuoi scherzare? A voi che non lo so. Dite sei nato lo stesso anno che il tuo povero papà ha piantato il castagno sul confine del terreno. Ti pega la sessentà del castagno, 40 anni precisi, te capii? 40 anni? Ma allora sono vecchio. E mola la torta! Oh, si dice, cosa vecchio? Sei ancora un ragazzo. 40 anni. E proprio come il castagno sono rimasto lì dove mi avete piantato. E loro festeggiano, fanno la torta per festeggiare questi 40 anni passati qui in mezzo agli zulu a consumare la mia gioviniezza. Vanno da qualcuno! E mi ingressi su gioia, tu mi pareti un marco. Qui sono i lati coglioni! Io devo fare assolutamente qualche cosa. Non voglio fare la fine del castagno! 40 anni per un uomo, sono l'ultima spiaggia. Oh, signu, se ne vuole andare al mare. Ma te non sai nuotare!